lei è Bugatti Beatrice. Bugatti. Poesia di Trilussa, basta la mossa. La scimmia un giorno annede dal fotografo. Dice: vorrei tanto sapere se so capace di fare l'artista nel cinematografo. Quanto mi piacerebbe a fare la tragica nella lanterna magica. E disse lui: bisognerà che provi. Devo prima vedere come te metti e poi come te muovi. Fingi, per esempio, d'essere una bestiola in una posa un po' sentimentale che pensa all'ideale senza che sappia di mezza parola. Allora la scimmia, con un'aria d'importanza, si mise a sede, fece la svenevole, guardò il soffitto e si grattò la panza. Brava! Strillò il fotografo. Benone! Questo, per far carriera, basta e avanza. Sei nata proprio con la vocazione. Però, se allarghi meglio certi movimenti, chissà che artista celebre diventi. Cioè, ragazzi, non ho parole. Ve al centro, bimbetta bella, che ci ha fatto suonare di paciumachella. Ha fatto la rimella, ti è piaciuta? A me no. Comunque, sentiamo il nostro Fausto. A parte sono rimasto scioccato che ha messo la gomma dietro. Io mi ricordo che si usava sotto al balcone della scuola. Mi ricordavo. No, cioè, lei è disarmante. Anni, ragazzi, no, è disarmante perché è riuscita poi a portare avanti anche con padronanza questa. Che poi Trilussa nasce come poeta metropolitano, però lei l'ha reso un monologo, cioè l'ha vissuto, la brava. Brava, brava, brava. Brava. Ma la sete l'ha portata da casa? Sì. È rivolta, te la va. Applauso, brava, brava. Fantastica la nostra brava amica Bugatti Beatrice, 10 anni. Grazie. Vedi che è gentile, è brava, è preparata. Carina. La mamma che la guarda con ammirazione.